L'offida di OCG Pecorino Villa Angela è un 100% uve pecorino. L'unica di OCG del pecorino è prodotta nel sud delle Marche, nel comune di Offida, dove noi abbiamo i nostri vigneti. Il pecorino è un vitigno che è stato riscoperto solo recentemente ed è stato riscoperto ad Arquata del Tronto, vicino a Ascoli Piceno. È un vitigno che ama l'altitudine, infatti tutti i nostri vigneti sono situati tra i 250-300 metri sul livello del mare. Il nostro Villa Angela Pecorino di OCG ha un colore giallo paglierino con dei riflessi brillanti. Al naso ha delle spiccate note di frutta come ananas, mela, banana, ma anche delle note vegetali, di erba tagliata.